Stava la madre, addolorata, piangente, presso la croce, da cui pendeva il figlio. Qual è l'uomo che non piangerebbe, vedendo la madre di Cristo in siatrocesupplizio? Qual è l'uomo che non piangerebbe, vedendo la madre di Cristo in siatrocesupplizio? Mater, fons amoris, mesentire vim doloris, fac vutt tecum luce. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Stabat mater dolorosa, iuxta crucem lacrimosa, dum pendebat filius. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS